il trionfo della fede. Gloria a Dio. Il Signore è la mia luce, dal versetto 1, e la mia salvezza. Di chi temerò? Di chi temerò? Di nessuno, perché il Signore è il mio baluardo. Amen. Se un esercito si accampasse contro di me, il mio cuore non avrebbe paura. Questo è il messaggio che veramente voglio darvi stasera. Di non avere paura, di non impaurirvi, di non intimorirvi, di non temere. Qualsiasi sia l'esercito satanico che si è alzato contro di voi, contro la vostra famiglia, contro le vostre benedizioni, non avete paura. Quando cominciate a pregare per prendere autorità, prendete autorità. Se infuriasse la battaglia contro di me, anche allora sarò fiducioso. Amen. Una cosa ho chiesto al Signore e quella ricerco: abitare nella casa del Signore tutti i giorni della mia vita. Oggi il Satana è riuscito, nonostante questo, anche a rubare la salvezza a tanti cristiani. Cioè non soltanto gli ha rubato anche le cose materiali, cioè le loro benedizioni materiali, è arrivato anche a rubare la salvezza. Ci sono cristiani che non sono più nel Signore, che non sono più cioè il nemico è riuscito ad opprimere la loro vita in modo tale che non credono più nemmeno che Dio esiste. Per questo dobbiamo ringraziare Dio che per ogni giorno il fatto di essere nel Signore è una vittoria. Noi non lo possiamo, noi a volte noi a volte sminiamo questo oppure non realizziamo questo, che è una vittoria essere nel Signore in questo tempo. Se Dio ci apre gli occhi per realizzare come Satana si è scagliato sulla Chiesa, si è scagliato sui figli di Dio per far sì che che non rimangano nel Signore, fedeli nel Signore. Veramente, oggi i cristiani si stanno dando a qualsiasi tipo di compromesso. Anche quelli che una volta servivano Dio con cuore e devozione. Il nemico è riuscito in qualche modo ad allontanare. È una grazia, fratelli, essere in Cristo. Magari ha usato, non lo so, oppressioni, oppure situazioni che questi cristiani non sono riusciti a capire. Poi hanno pensato che Dio non li vuole del bene, il Signore non è con loro, e pian piano si sono allontanati fino ad allontanarsi dalla fede. Perché questa è una tattica che Satana in questo tempo usa. Usa cos'è? Le afflizioni. Usa le afflizioni. Ti affligge la vita, ti affligge ogni cosa, ti blocca in ogni situazione, blocca tutto. A volte tu rimani così, pensi e poi davanti a te non vedi nulla. Tu ti vedi nel Signore, ma quando guardi oltre al Signore non vedi nulla. Il matrimonio tutto è quasi distrutto. Ma dobbiamo ringraziare Dio comunque di essere nel Signore. Se nella nostra mente oppure nel nostro cuore c'è questa decisione oppure c'è questa realizzazione che il fatto di essere in Cristo è la più grande vittoria, io vi dico, fratelli, è già una vittoria anche per le prove a venire, è già una vittoria. Se il nemico ha attaccato le tue benedizioni materiali e sei rimasto fedele nel Signore, è già una vittoria. Non ci sarà più un'altra cosa della tua vita che potrà attaccare fino ad allontanarti dal Signore. È per questo che sei già in un passo avanti per la vittoria, sei già vittorioso. Perciò è importante che noi realizziamo oppure che noi ci concentriamo sulla salvezza. Prima di tutto, la salvezza. Camminiamo con Dio per proteggere la salvezza. È per quello che Davide, nonostante parla di tutte queste cose, il nemico voleva divorarmi, voleva cose, e lui alla fine dice: una cosa ho chiesto al Signore, e quella ricerco, abitare nella casa del Signore tutti i giorni della mia vita. Molti hanno iniziato il loro percorso con Dio e oggi non sono più nella fede, ma siamo ancora nella fede. È una vittoria.
è una vittoria. Questa è la più grande vittoria. Poi arrivano le altre vittorie perché il Signore vuole che noi prosperiamo in ogni cosa. Dio vuole, al di sopra del fatto che la salvezza è la più grande vittoria, vuole anche che il suo popolo prosperi in ogni cosa come prospera l'anima nostra, dice il terzo Giovanni. Amen. Poiché egli mi nasconderà nella sua tenda in giorno di sventura. Vedete, Davide è intelligente. Lui sa che arrivano i giorni di sventura. Ma se sono nel Signore, Lui mi nasconderà in quel giorno, perché sono nel suo gregge. Mi custodirà nel luogo più segreto della sua dimora, mi porterà in alto, sopra una roccia. Cioè, quindi vedete il perché Davide voleva ricercare, cioè diciamo ricercare di essere oppure di abitare nella casa del Signore tutti i giorni della sua vita, perché lui sa che se è nella casa del Signore, se è stretto con Dio, nonostante le prove, nonostante le prove che durano, se ci rimane stretto nella casa del Signore, prima o poi, quando arriverà la prova, oppure in quella prova che sta attraversando, Dio cosa farà? Lo custodirà e lo porterà in alto. Dio ti farà uscire dalla situazione che stai attraversando per metterti in alto, per farti trionfare su quella situazione. Amen. Perché il piano del diavolo è allontanarti dal Signore. Lui sa che una volta che siamo lontani da Dio, l'intervento non arriverà. Ma se siamo nel Signore, anche se siamo afflitti, anche se il nemico ci affligge, se facciamo violenza e rimaniamo nel Signore, prima o poi, pregando, prendendo autorità, Dio ci darà la vittoria su quella prova, su quella afflizione, su quella malattia, su quella tentazione. Dio ci darà la vittoria. Amen.